Riaperture o anziani? Negozianti o case di riposo? Entrambi verrebbe da dire, perché il tessuto commerciale bassanese, con tutte le sue difficoltà, ha la medesima dignità degli anziani e di quel che sta succedendo negli istituti dedicati alla terza età. Invece la bilancia del sindaco Elena Pavan sembra aver propeso per i negozi. È accaduto infatti che nell'ultima riunione della commissione consiliare istituita appositamente per fare chiarezza sulle RSA bassanesi, il sindaco fosse assente perché impegnata con i commercianti del salotto buono cittadino. Nelle ultime due commissioni però il sindaco non è stato presente e la motivazione dell'assenza di ieri ci lascia davvero molto stupiti. Purtroppo c'è chi la normalità la vede ancora molto lontana e mi riferisco ai nostri anziani nelle case di riposo. Va bene essere vicino ai commercianti che hanno riaperto ieri, siamo tutti con loro sicuramente, però c'era proprio necessario andare dalle 6 alle 7:30 di sera mentre c'era la commissione. A questo punto è difficile che il sindaco Elena Pavan trovi il tempo per rispondere alle domande dell'opposizione, dei cittadini e anche alle nostre. Da settimane chiediamo che venga istituita nelle strutture dell'ISAC la figura del direttore sanitario, indispensabile per gestire un'emergenza come quella che sta colpendo Villa Serena. E chiediamo anche la creazione di una commissione d'inchiesta con pieni poteri. Lo chiedono anche le minoranze, alle quali per una volta bastava vedere il sindaco in commissione. Il posto del sindaco probabilmente ieri sera doveva essere quello di essere in commissione insieme al suo assessore, insieme al presidente della commissione Fincato, insieme agli consiglieri di maggioranza e ai consiglieri di minoranza, perché si stava parlando e ragionando della salute e del futuro dei nostri anziani nelle case di riposo e con l'apprensione di tanti familiari e di tanti cittadini. Crediamo che questo sia stata un'ennesima assenza da parte del nostro primo cittadino.